Il viaggio inizio. Today I have something to show you. Follow me. Nel profondo Sahara algerino, a oltre 700 km da Algeri, sorge un luogo che sembra uscito da un sogno. Gardaia, la perla del deserto. Andiamo alla scoperta di una comunità unica al mondo, dove tradizione, spiritualità e ingegno umano si fondono in un equilibrio perfetto. Qui vivono i Mozabiti, fedeli dell'ibadismo, un ramo dell'Islam che ha saputo resistere al tempo e alle influenze esterne. Isolati per secoli, hanno costruito una civiltà sorprendente, capace di trasformare la desolazione del deserto in un'oasi di vita e armonia. Armonia è la parola chiave, colori pastello che si fondono con le dune, architetture sinuose che regalano ombra e frescura, vicoli che si arrampicano sulle colline come pennellate di un artista. Le città delle Pentapoli, Gardaia, El Atteuf, Melika, Benisguen e Bou Noura sono un capolavoro di urbanistica, tanto da affascinare persino Le Corbusier. Le moschee dominano dall'alto con i loro minareti piramidali, mentre le case si spingono in cerchi concentrici, seguendo un ordine sociale e spirituale rigoroso. Ogni pietra, ogni arco, ogni cupola racconta una storia di semplicità, rigore e fede. Nel souk, il mercato locale, si respira l'anima del Mozab. Tappeti, spezie, datteri, deglenur, traslucidi e dolcissimi, si mescolano a componenti elettronici e oggetti di ogni tipo. Un mondo che cambia, ma che conserva ancora il suo cuore antico. In questo video ti porto con me tra le strade polverose, le piazze affollate e i silenzi mistici di un luogo dove il tempo sembra essersi fermato. Un viaggio che è molto più di un'avventura in moto, è un'immersione in una cultura millenaria, un tributo alla bellezza della semplicità e alla forza della fede. Bonjour. Ciao a tutti, sono Alessandro Marangio, in arte The Wandering Biker, e in questo momento mi trovo a Gardaia, all'interno della piazza del mercato. Vedete alle mie spalle la bellissima torre di Gardaia. Ma addentriamoci nella casba per scoprire com'è fatta, fino al minareto lì su in cima. Questa via è chiamata la via delle spezie e come vedete infatti ci sono diversi negozietti di spezie. Qui abbiamo dei datteri buonissimi di vario tipo. Questi qui che vedete sono quelli che arrivano solitamente in Italia, mentre qui abbiamo tanti altri tipi di datteri. Io li ho assaggiati tutti e sono squisiti, davvero deliziosi. Lì si vede una donna mozabita, tutta vestita di bianco e ha un solo occhio scoperto. Quando sono ancora single e il volto è scoperto, una volta sposate il volto viene coperto e lascia scoperto solo un occhio. Ed ecco qui che saliamo su fino alla più alta costruzione, il minareto, dal quale si controllava tutta la città e all'occorrenza si inviavano anche dei messaggi
dei segnali di fumo o si avvertiva la comunità della presenza di eventuali pericoli. Mi trovo ai piedi del minareto principale di Gardaia. Questo è il luogo in cui si riuniscono i 12 saggi della comunità mozabita. Questi 12 saggi, uomini, devono essere finanziariamente benestanti in modo da non poter essere corruttibili e devono essere delle persone riconosciute dalla propria tribù come colte e oneste. Inoltre queste persone non devono essere coinvolte in nessuna attività lavorativa, in modo tale da non avere alcun conflitto di interesse. Ogni persona della comunità mozabita è chiamata a versare il 10% dei suoi guadagni per aiutare i poveri. Infatti c'è un'associazione che raccoglie queste entrate e fa delle opere di bene per le persone bisognose della comunità. Anche le donne mozabite svolgono un ruolo importante nella gestione della comunità. Infatti ci sono 12 donne che si riuniscono in questo luogo e prendono delle decisioni sulla vita della città. Le donne mozabite possono lavorare e svolgono principalmente dei lavori nell'artigianato, realizzando dei manufatti che vengono dati ad un'associazione e poi venduti nel mercato dai mercanti uomini. Loro, le donne mozabite, non possono vendere direttamente quello che producono, però possono gestire autonomamente i propri ricavi. Come già detto, le donne mozabite possono portare il volto scoperto fino a quando sono nubili. Una volta sposate, indossano un velo di lana naturale chiamato aoli che lascia scoperto solo un occhio. Nel periodo della guerra di Algeria c'è stata una donna mozabita che ha combattuto i francesi non con le armi ma con la forza delle sue idee e i francesi hanno inviato qui delle donne per conoscerla e confrontarsi con lei. Se vi è piaciuto questo video, cliccate mi piace e iscrivetevi alla pagina per restare aggiornati sui prossimi contenuti. Ciao a tutti e buona strada dal vostro The Wandering Biker. Bonjour. Bonjour, ça va? Ça va bien, ça va bien. Excusez-moi, la route per la plaza centrale de qui? La plaza centrale, the market, No, marketplace. Ah, pas dit di comme ça. lì, di là. Ah, ok, ok. That was good. Thank you. Non, tu es dernier, c'est celui-là. Oui, Qassem. Oui. Sto per mangiare una pizza a Gardaia. Do subito un morso e vi faccio sapere com'è. Mi trovo qui, guardate. C'è l'insegna del locale. Allora, diamo questo morso, vediamo com'è. È buona. È una pizza col tonno. Diciamo noi la chiameremmo focaccia in Italia, ma è ottima, veramente molto buona. Piccantina, un po' spicy, ma ci sta, ci sta. Oggi è il 30 ottobre e mi dirigo verso Ouargla, ma prima passo a salutare il cugino di Khaled, Mouad. Invece a Ouargla vado a incontrare proprio Khaled, un amico sempre di couchsurfing che è stato molto gentile a darmi varie informazioni, nonché a presentarmi suo cugino, con il quale sono stato a cena la prima sera a Gardaia. Questa è la bellissima Gardaia, oasi nel deserto.
spalle Gardaia e ora vado in direzione di Ouargla. Questo è il deserto del Sahara. La strada è buona, come vedete è libera dalla sabbia, quindi si procede speditamente. Per fare ingresso a Ouargla mancano solo 5 km. Ho attraversato il deserto lasciandomi alle spalle Gardaia. La strada è ottima, una bella fila di bandiere algerine all'ingresso di Ouargla. Andiamo a trovare l'amico Khaled e gli altri amici motociclisti. È da un po' che ci iscriviamo, lui su Couchsurfing mi ha detto subito, vedi, ci dobbiamo vedere a tutti i costi perché sono anche io un motociclista. E ho detto vabbè, e allora ci dobbiamo proprio vedere. Hi my friend, it's you Khaled? Buongiorno, Buongiorno, come va bene? va bene? Piano piano. Sì. Pronto? Ciao Khaled, come stai? Khaled, mi senti? Khaled? Khaled? Alex Salam, Alex Salam. Ça va bene, ça va bene. Sì, ça va bene. Dai, ciao. Siamo arrivati. Ciao. Ma tu sei l'amico di Khaled? Khaled is coming? Khaled Aujay. Ah, ok, ok, perfetto. Chiamalo, chiamalo. Viene arrivato. Merci, merci, my friend. Italiano, italiano. Nell'attesa di Khaled sono scattati subito i selfie e poi mi hanno invitato a seguirli per pranzare insieme. Una volta raggiunto il ristorante tendato, abbiamo parcheggiato le moto, posato i caschi e ci siamo messi a sedere sui tappeti, a parlare e a mangiare tutti dallo stesso piatto, come si usa qui. Inizialmente è stato un po' inusuale, ma dopo un po' non ci ho fatto più caso ed anzi ha dato un valore aggiunto al momento di condivisione. Abbiamo iniziato a parlare di motociclette. La prima domanda è stata: come mai non guidi una Ducati? E ho dovuto trovare una risposta che mettesse insieme l'affidabilità delle BMW senza tralasciare un sano orgoglio nazionale e ammirazione per il marchio di casa Panigale. Ma dopo un paio di risate è arrivata una domanda ancora più interessante. Mi hanno chiesto: come mai ti piace viaggiare in Algeria? E lì ho risposto: perché viaggiare in Algeria è come viaggiare nel tempo. E loro: spiegati meglio, non capiamo. E allora gli ho detto: io vengo dal sud Italia e il mio paesino di 40 anni fa non era tanto diverso dall'Algeria di adesso. Quando ero piccolo giocavo per strada fino a sera tardi con gli altri bambini e quando rientravo a casa ero tutto sporco di terra. Ora i nostri bambini italiani trascorrono il tempo davanti ai monitor di PlayStation, PC, telefonini e non sanno più cosa vuol dire giocare per strada. Mentre qui, in Algeria, io vedo ancora i bambini che giocano per strada con le mani sporche di allegria e tutto ciò mi fa tornare bambino. E loro, dopo qualche secondo di commozione, hanno iniziato a piangere, a ridere, a dire parole incomprensibili in arabo e poi Khaled ha detto: Alessandro, you are one of us.
You are always welcome in Algeria. Finito il pranzo sono andato verso il ristoratore per pagare. Con poco più di 30 euro avrei pagato il pranzo a tutti, ma il ristoratore ha detto che era fuori discussione, ero loro ospite. Siamo dunque tornati alle moto, io dovevo fare il pieno e muovermi verso El Oued, in modo da raggiungerla prima che facesse buio. Con i miei amici algerini e abbiamo appena pranzato insieme. Salutate l'Italia. Sono con Khaled e il suo amico. Sì. Danzo in Italia. E non mi vogliono far pagare il pieno. Ok. Can I pay? Can I pay? No, non vogliono farmi pagare, sono fantastici. Va bene, andiamo a fare una foto. Ok, yeah, take the picture. Sono grandiosi, sono di una generosità infinita. Ultime foto di gruppo e si riparte! Thank you my friend! Thank you! Ti chiede un passaggio. Ah, si fermano pure a darglielo. Oh no, sì, sembra di sì, sono dei ragazzi che chiedono un passaggio. Si ferma? No, procede. No, non si è fermato più. Siamo a 42 km da El Oued e già per la strada si iniziano a vedere le tipiche costruzioni a cupola. Raggiunto il mio hotel, ho messo la moto in garage, fatto una doccia e sono uscito a fare 4 passi in centro per cena. Pensavo di aver fatto il pieno di ospitalità e gentilezza per quel giorno, e invece guardate un po' cosa mi è successo. Allora, sono al ristorante del signor... come si chiama? Shiriyat Smail. E ha cucinato delle bistecche di pecora e anche bistecche delle fettine di pollo, le bistecche di pecora e anche la salsiccia di pecora, buonissima. E poi io gli ho detto che era tutto buonissimo, lui è stato talmente contento che mi ha regalato
una confezione di datteri strepitosa, una persona meravigliosa. Una persona meravigliosa, grande, grande. Ogni giorno che passa mi piace sempre di più l'Algeria. Gli algerini sono delle persone meravigliose. Merci.